Tre giorni. Ho scurtato nel mio profondo sentire, ed ho scoperto che ho desiderio di un sogno. Tre giorni sotto l'ombrello di mare e cielo. Ho desiderio di vestirmi, per immaginarmi seducente, nel chiaroscuro del tremorio di una candela. Ho desiderio di svestirmi, per sapere di poter sedurre nello specchio di uno sguardo felice. Ho desiderio di passione, che sappia trasformarsi in tenerezza sul costato accogliente di un cuore che pulsa amore, e di tenerezza che sappia trasformarsi in passione, sulla pelle accesa di due braccia che offrono protezione. Ho voglia di essere sedotta da un'anima che sappia di carne, da una carne che sappia di anima. Sì, lo so. Sono bizzarra. Sì, lo so. Sono una donna.